Quando io ero un bambino, nella prima metà del secolo scorso, giravano ancora per l'Italia, tradotte da Gaetano Negri, le filastrocche di Hoffmann, che facevano capo al personaggio dello Struffelpeter, Pierino Porcospino. Ah, che schifo quel bambino! È Pierino il Porcospino e gli all'unghie smisurate che non furono mai tagliate. I capelli sulla testa han formato una foresta densa, sporca, puzzolente. Dice a lui tutta la gente: ah, che schifo quel bambino! È Pierino il Porcospino. La storia del bambino che si succhia i pollici. Dice la mamma: mio buon Corrado, per pochi istanti io me ne vado. Vo' che tu sia studioso e buono, non far disordine. Non far frastuono e guai se il pollice succhiar vorrai, in modo orribile te pentirai. Tu non l'aspetti, ma di soppiatto entrerai il sarto tutto ad un tratto, taglierai i pollici col forbicione come se panno fosse un cartone. La mamma appena la soglia attocca ed ecco il pollice è nella bocca. Si apre la porta ed il sartore entra a gran salti pien di furore, col forbicione zic zac recide al bimbo il pollice, il bimbo stride, invan che il sarto se n'è già andato col forbicione insanguinato. La mamma, attonita e sbigottita, vide Corrado senza due dita e quei due pollici così tagliati, mai più a Corrado sono rispuntati. La tristissima storia degli Zolfanelli. Di sala in sala Paolinetta gira e rigira sola soletta. Di casa uscendo la sua mammina disse: ricordati di star buonina, se non teme d'essere sgridata grida, fai il chiasso, quella sventata. Ecco, e la vede sul tavolino dei Zolfanelli lo scatolino. Ah, che grazioso bel giocherello, io voglio accendere lo Zolfanello, la mamma accenderlo veduto ho spesso, io vo' ripetere quel gioco stesso. E minse maunsi due gattini, sono tedeschi come il papa, alzano al cielo i loro zampini, gridano: il babbo petto non vuole, più non rammenti le sue parole, miau miau, finiscila con quel todonco che c'è pericolo di prender fuoco ai due gattini. Paolinetta intenta al gioco, non può dar retta, ecco la fiamma s'accende e brilla, crepiti il legno, scoppia scintilla, tutta contenta la pazzerella agita il fuoco, ride, saltella. E ninse maunsi due gattini, alzano al cielo i loro zampini, ride alla mamma che te non vuole, più non rammenti le sue parole, miau miau, finiscila con questo gioco che c'è pericolo di prender fuoco. Ahimè, la fiamma la bimba investe, ardono le trecce, arde la veste, corre la misera di loco in loco, non c'è più scampo, è tutta in fuoco. E minse maunsi non riditi, mandano acuti, urli infiniti, qui qui venite, venite in fretta, amore bruciata, Paolinetta brucia in un soffio, sfuma in un punto, veste, persona, tutto è consunto, un po' di cenere, due scarpini, cara memoria di quei piedini e quel che resta, non c'è più nulla di quella indocile vispa fanciulla. E minse maunsi due gattini, fergono le lacrime coi loro zampini, ai babbo e mamma, ai dove siete, ai vostra figlia, più non vedrete, come un ruscello che bagna i prati scorrono le lacrime dei desolati. Finito.